Pareggio a reti bianche tra Milazzo e Messana che al Marco Salmeri si affrontavano per la terza volta in stagione dopo le 2 gare di Coppa Italia. Derby combattuto che però, soprattutto nel primo tempo, non regala particolari emozioni, ma è comunque la formazione di casa a cercare la via della rete, prima con Errante che non arriva alla deviazione sul cross di La Spada, poi con Gatto che su punizione manda di poco alla destra di Lima e infine con Cambria che dalla destra mette in mezzo, trovando però la decisiva chiusura in angolo di Ginagò. Nella ripresa ancora Milazzo in avanti e vicino al vantaggio con il neoentrato Gitto che di testa da pochi passi scheggia il palo alla sinistra di Lima. La Messana non sta a guardare e risponde subito dopo con Barbera che lanciato da Ginagò prova il pallonetto sull'uscita di Quartarone ma il suo destro non c'entra lo specchio della porta. Bersaglio che sul ribaltamento di fronte viene chiuso ottimamente da Lima, bravo a disinnescare il tentativo di Agolli. Dall'altra parte invece Barbera che dal fondo mette in mezzo per Villareal che non trova la deviazione sotto porta. Quindi nel finale Milazzo alla ricerca del gol vittoria, ma prima il colpo di testa di Leo dagli sviluppi di corner si perde di poco al lato e poi sempre Leo col destro in diagonale costringe Lima agli straordinari. Finisce 0-0, Milazzo e Messana salgono a quota un punto in classifica riscattando parzialmente le sconfitte patite nella prima giornata di campionato.